Chi ride è fuori Non mi piaceva la vita militare, però in grande uniforme stavo da dirmi La foto di lui da bambino Sai cosa? Mi sono stupata, sai che io primo la nuvola? Gemma? Tutte le volte se l'ha fatto Ravenna Katia cosa cazzo stava facendo? Stava limonando Mi ha messo la lingua in bocca Ma che cazzo stava facendo? Posso premere un tanto? A caso? A caso A caso? Premo oclo verde Vai! Mi sei spaventato? Però non sei lunghe ore A caso? Io non riuscirei a resistere quando escono così per me sarebbero a tutti Ah! Sì! Ah! Ah! Sì! Sì! Ah! Sì! Ah! Vai! E una bella domanda Che non è che è stato E' una bella domanda E' una bella domanda E' una bella domanda E' una bella domanda Prendelo, fermatelo! Yeah! Yeah! A casa! Sono provatissimi! Ha paura! È so. Ti va la fresca Carolina Che c'è la fi, che c'è la fi, che c'è la fi, che c'è la fi, ca! Finita, grazie. Guarda Katia! Starei già morendo! Raga, vada a vedere, sono fantastici! Ma non sono comici quest'oggi! Abbiamo anche Michela Giraud! Brava! Che stronzo! Viene lì, ti fissa! Ciao! E noi siamo battitori d'asta, però sumo e ti vendiamo! Federico, hai sete? No, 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 no! È tutto nel senso! È tutto nel senso! No, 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 no! Sono male! Dai, cazzo! No, non fu what? No, no! Grazie a tutti